Ecco, buonasera a voi tutti. Siamo riconoscenti stasera di poter passare di nuovo tempo attorno alla parola del Signore e di poter investigare le scritture. Gesù diceva: investigate le scritture perché pensate di avere la vita in essa. E sono loro che testimoniano di me. E dunque vogliamo investigare, scrutare le scritture stasera, continuare con questo studio sul simbolo degli apostoli, rallegrarci perché possiamo progredire. Il penultimo e il tema è: io credo alla risurrezione della carne o la risurrezione degli corpi. Dunque, il credo che abbiamo utilizzato per questi studi dice: io credo in Dio Padre Onnipotente, creatore del cielo e della terra. Io credo in Gesù Cristo, suo unico figlio nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque di Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì, fu sepolto, discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, credo nella Santa Chiesa universale, credo nella comunione dei santi, credo alla remissione dei peccati, credo alla risurrezione della carne, credo alla vita eterna. Amen. E dunque stasera vogliamo soffermarci su: io credo alla risurrezione dei corpi o della carne. E ho preparato come di solito un testo che vi ho mandato per WhatsApp con 11 paragrafi. Gesù è risuscitato, paragrafo 2, i testimoni della risurrezione di Gesù, paragrafo 3, testimoni che testimoniano, paragrafo 4, l'insegnamento di Gesù, 5, la morte nell'Apocalisse, 6, la risurrezione nell'Apocalisse, 7, risurrezione in due tappe, 8, Gesù parla ai Sadducei, e 9 e 10, dibattito sulla risurrezione, sono testi di Paolo, e 11, transizione, il quale riassume la 9 e 10, dibattito sulla risurrezione. Scusatemi. Dunque, uno, Gesù è risuscitato. E la parola di Dio ci parla molte volte della risurrezione di Gesù. Per esempio in Giovanni 2, il versetto 22, dice: quando dunque fu risorto dai morti, i suoi discepoli si ricordarono che egli aveva detto queste cose e credettero alla scrittura e alla parola che Gesù aveva detta. Dunque, all'inizio del Vangelo, Giovanni parla della risurrezione di Gesù e parla della comprensione delle parole di Gesù e dice che i discepoli si sono ricordato delle parole di Gesù. E probabilmente che c'è un insegnamento forte, perché una volta Teofilius, una volta Rosario ci ha detto di non dimenticare, di ricordarci le parole di Gesù. E quando dunque fu risorto dai morti, i suoi discepoli si ricordarono che egli aveva detto questo e credettero alla scrittura e alla parola che Gesù aveva detta. In Luca, alla fine del Vangelo di Luca, capitolo 24, versetto 46, così è scritto che il Cristo avrebbe sofferto e sarebbe risorto dai morti, e dunque il terzo giorno, e dunque Gesù testimoniava a questi due che camminava verso Emmaus e menzionava le scritture. È scritto che il Cristo avrebbe sofferto e sarebbe risorto dai morti il terzo giorno. Dunque il lieto messaggio di Pasqua è: Gesù è veramente risuscitato. E questo qua è il messaggio che leggiamo in tutti i Vangeli la mattina di Pasqua. Egli, Gesù, non è qui perché è risuscitato, come aveva detto: venite a vedere il luogo dove giaceva.
Dunque Gesù è risorto e questa qua era inaspettato. Nessuno aveva l'idea che Gesù potesse risorgere e uscire dalla tomba. Però la tomba era vuota. Venite a vedere il luogo dove giaceva. L'angelo annuncia un messaggio straordinario alle donne che si sono recate la mattina al cimitero per trattare il corpo di Gesù e seppellirlo. La tomba è vuota. Gesù è vivo, la morte è vinta. L'inimmaginabile è successo. E dunque la risurrezione di Gesù è qualcosa che è specifico dal cristianesimo, dal Vangelo, dalla Bibbia. Gesù risuscitato si è manifestato a molte persone e questo qua per noi è importante perché i musulmani negano la risurrezione di Gesù. Però se Gesù fosse stato soltanto presentato, Gesù risuscitato fosse stato presentato a 2 o 3 persone, beh, si può dire hanno avuto un'allucinazione di gruppo. Però si è manifestato a tante persone e l'allucinazione di gruppo diviene poco plausibile. Gesù, che è stato risuscitato il terzo giorno, secondo le scritture, apparve a Cefa, cioè Pietro, poi ai 12, poi apparve a più di 500 fratelli in una volta, dei quali la maggior parte rimane ancora in vita e alcuni sono morti. Poi apparve a Giacomo, poi a tutti gli apostoli e ultimo di tutti apparve anche a me come all'aborto. Paolo che scriveva questo ai Corinzi, questo capitolo 15 che parla molto della risurrezione, quella di Gesù, come lo leggiamo qua, ma anche la nostra, come leggeremo più avanti. Dunque Paolo dice Gesù che è stato risuscitato il terzo giorno, secondo le scritture, e che questo Gesù risuscitato è apparso a Cefa, ai 12, a 500 fratelli in una volta e perfine a Giacomo e a Paolo stesso. Gesù risuscitato è apparso a numerose persone e tutte queste persone sono unanime a dire Gesù è risuscitato, non è stato un sogno, non è stato un'allucinazione, non è stato virtuale, è una risurrezione ben reale. E affinché sia ancora più reale, Tommaso non c'era. E quando Gesù si è presentato per la seconda volta, ha detto a Tommaso, metti la mano nel mio costato dove c'è una ferita, metti i tuoi dita nei buchi delle mie mani e non essere incredulo ma credente. E allora la risurrezione di Gesù è verificata come la risurrezione del suo corpo. Tommaso l'ha toccato e come se questo non bastasse, Gesù ha chiesto da mangiare e ha mangiato un pezzo di pesce arrostito davanti a tutti per dimostrare che era risuscitato nel suo corpo. D'altronde la tomba era vuota, il corpo non c'era, non era un fantasma di Gesù o il suo spirito che era lì in mezzo a loro, era Gesù risuscitato nel suo corpo. E la risurrezione di Gesù è un fatto storico, una pietra miliaria nella storia degli esseri umani, perché pochi possono dire di essere risorti dai morti. Gesù aveva annunciato la sua risurrezione ai discepoli più di una volta e non avevano capito. Gesù aveva detto, per esempio, in Marco 14:28, ma dopo che sarò risuscitato vi precederò in Galilea. E loro non avevano fatto tante domande perché non capivano bene che cosa significava. Non quadrava con l'immagine che si erano fatte del Messia. E allora leggiamo in Marco 9:9, poi mentre scendevano dal monte, Gesù ordinò loro, ai discepoli, i 3 che c'era con loro, con lui, di non raccontare a nessuno le cose che avevano viste, se non quando il figlio dell'uomo fosse risuscitato dai morti. Essi tennero per sé la cosa, domandandosi tra di loro che significasse
quel risuscitare dai morti. Dunque hanno visto Gesù trasformato, metamorfozzato sul monte con Elia e con Mosè, però non potevano capire che cosa significava risuscitare dai morti. E allora nella mente dei discepoli la morte di Gesù era semplicemente inconcepibile e la sua risurrezione inimmaginabile. Perché? Perché il Messia doveva venire e doveva dimorare per sempre, doveva regnare su Israele, doveva mandare via questi romani e stabilire il dominio della discendenza di Davide. E questo Gesù non ne parla, però parla della sua morte e della sua risurrezione. Dunque l'idea, il progetto dei discepoli viene scombussolato e non capiscono niente di questo discorso. Quando Gesù è risuscitato, allora i discepoli hanno avuto un flash, hanno capito quello che Gesù aveva annunciato, l'hanno visto, hanno avuto difficoltà a credere le donne che l'avevano visto risuscitato, però quando sono andati lì hanno trovato la tomba vuota e sono tornati a casa senza capire bene. Però dopo, quando hanno avuto questo incontro con Gesù risuscitato, allora c'è la testimonianza di questi che dicono sì, sì, Gesù è risuscitato. Per esempio, Simone, nel Vangelo di Giovanni al capitolo 20, no, Luca, capitolo 24 e versetti 34, i quali dicevano, i due di Emmaus, il Signore è veramente risorto ed è apparso a Simone. Dunque, testimonianza, Gesù è apparso a Simone. Simone ha visto Gesù risuscitato. Poi c'è Maria di Maddalena, andò ad annunciare ai discepoli che aveva visto il Signore risorto. E poi i due discepoli di Emmaus, mentre discorrevano e discutevano insieme, Gesù stesso si avvicinò e cominciò a camminare con loro. E loro non hanno riconosciuto più tardi, quando sono entrati nell'albergo che Gesù ha pregato per il pane e ha dato il pane. A questo momento i loro occhi si sono aperti. Avevano già fatto un po' di strada, era sera, però sono tornati a Gerusalemme per dire ai discepoli che avevano incontrato Gesù che Gesù era risuscitato dai morti. Poi hanno trovato precisamente i 10 riuniti e la sera di Pasqua, quando Gesù vivo si è presentato a loro, così è scritto che il Cristo avrebbe sofferto, sarebbe risorto dai morti il terzo giorno. Dunque i 10 riuniti hanno visto Gesù risuscitato. 10 perché mancava Giuda, che si era suicidato, e Tommaso, che non era presente tra di loro. Poi più tardi, precisamente, Gesù è tornato un'altra volta per incontrare Tommaso, e leggiamo in Giovanni 20-27, poi Gesù disse a Tommaso, porgi qua il dito, guarda le mie mani, porgi la mano e mettila nel mio costato e non essere incredulo ma credente. Dunque Tommaso ha testimoniato che Gesù era risuscitato. E poi ci sono questi 500 fratelli, non ne conosciamo, non sappiamo niente di questi 500 fratelli, però Paolo dice in questo testo che abbiamo letto prima, poi Gesù apparve a più di 500 fratelli in una volta, dei quali la maggior parte rimane ancora in vita e alcuni sono morti. Dunque c'erano 500 fratelli, tra quelli che avevano sentito parlare di Gesù durante i 3 anni del suo ministero sulla terra, tra quelli che avevano sperimentato un miracolo, una guarigione, una liberazione. E dunque c'erano 500 di loro riuniti e Gesù si è presentato tra di loro. Allora si può dubitare della testimonianza di un gruppetto di gente speciale, qualcuno dirà di illuminati, ma quando sono 500 testimoni la faccenda diviene più seria. E Gesù ha voluto essere visto da tutta questa gente
affinché la sua risurrezione sia indiscutabile. E la risurrezione di Gesù, di cui sono stati testimoni questi 11 e altri 500, la risurrezione di Gesù ha propulsato i discepoli nell'evangelizzazione del mondo con una determinazione mai vista prima. Gesù aveva detto: riceverete lo Spirito e sarete i miei testimoni. E hanno ricevuto lo Spirito e sono diventati i testimoni della risurrezione di Gesù. E Gesù li aveva istruiti, aveva insegnato ai discepoli, ci sono stati 40 giorni tra la risurrezione e l'ascensione di Gesù, e la Bibbia ci dice che durante questi 40 giorni Gesù ha insegnato i suoi discepoli parlando del regno di Dio. E dunque questi 11 discepoli deboli, poco sicuri di loro, non istruiti secondo i canoni della cultura religiosa, questi qua sono riempiti dallo Spirito Santo e vanno a testimoniare della risurrezione di Gesù. E precisamente il paragrafo 3, testimoni che testimoniano. Il messaggio della prima Chiesa era lo stesso che sia nella bocca di Pietro, di Giovanni, di Paolo, di altri. Il messaggio della prima Chiesa è: Gesù è risuscitato. E i discepoli riempiti di Spirito Santo testimoniavano: Gesù è risuscitato. Leggiamo per esempio in capitolo 2 degli Atti: ma Dio lo ha risuscitato, avendolo sciolto dagli angosciosi legami della morte, perché non era possibile che egli fosse da essa trattenuta. Atti 2, 24. Atti 2, 32. Questo Gesù, Dio lo ha risuscitato, di ciò noi tutti siamo testimoni. E più avanti, Atti 3, 15. E uccideste il principe della vita, che Dio ha risuscitato dai morti. Di questo noi siamo testimoni. E finalmente in Atti 4, 2, indignati, capi religiosi, indignati perché essi, i discepoli Giovanni e Pietro, insegnavano al popolo e annunciavano in Gesù la risurrezione dai morti. E poi più avanti, Atti 4:10, sia noto a tutti voi e a tutto il popolo di Israele che questo è stato fatto nel nome di Gesù Cristo il Nazareno, che voi avete crocifisso e che Dio ha risuscitato dai morti. E poi ancora più avanti, capitolo 5, versetto 30, il Dio dei nostri padri ha risuscitato Gesù che voi uccideste appendendolo al legno. Allora, questi 6 versetti degli Atti mostrano che la testimonianza di Pietro e degli Apostoli è centrata sulla risurrezione di Gesù. La risurrezione di Gesù è la notizia. La notizia che gli Apostoli annunciano e che Luca ha riportato nel suo secondo libro, cioè gli Atti degli Apostoli. La notizia. Prima pagina del Piccolo, prima pagina di tutti i giornali, Gesù è risorto. Tutti ne parlano, i discepoli dicono: siamo testimoni di queste cose. E finalmente questo incontro dei discepoli con Gesù risuscitato, ho detto che li ha propulsati nell'evangelizzazione. Sono stati così trasformati da questo incontro con Gesù risuscitato che sono stati disposti a correre tutti i rischi, incluso il rischio del martirio per annunciare la risurrezione di Gesù. Parlo di martirio perché anche Stefano testimoniava in Atti 7 che Gesù è risuscitato. Questa predicazione insolita e potente ha toccato il cuore degli abitanti di Gerusalemme e, giorno della Pentecoste, circa 3.000 persone si sono
convertite, 3.000 persone che hanno avuto il cuore compunto e che hanno detto a Pietro, fratello, che cosa faremo? E Pietro ha detto di credere in Gesù, di essere battezzati, perché la promessa dello Spirito Santo era anche per loro. Tutta la città di Gerusalemme è stata in subbuglio e è interessante perché i capi religiosi che conoscevano tutte queste cose, perché avevano la testa e il cuore duro, però sapevano benissimo che la tomba era stata trovata vuota, avevano pagato per corrompere le guardie, però dovevano chiedersi ma come mai, dove è passato questo Gesù? Non l'hanno trovato più e questi qua dicono che è risuscitato, invece di fare un lavoro su di loro, di cambiare il loro punto di vista, si sono ancora più induriti, hanno perseguitato i seguaci di Gesù, a cominciare da Stefano che hanno lapidato e poi di Giacomo che Erode ha fatto morire per fare piacere ai capi religiosi. E dunque tutta la città di Gerusalemme era in subbuglio e quando hanno lapidato Stefano, tutti questi cristiani testimoni della risurrezione di Gesù sono partiti e sono andati chi a Samaria, chi in Egitto, chi a Antiochia, chi ancora più al nord. E poi questo movimento di espansione, di evangelizzazione, di diffusione del messaggio Gesù è risuscitato, è andato fino in Europa, è arrivati a Tessalonica, Paolo con il suo compagno hanno parlato di Gesù e c'è stato grande opposizione e le autorità di Tessalonica dicono hanno messo il mondo sottosopra. Che testimonianza! Questi cristiani con il loro messaggio di Gesù Cristo risuscitato hanno messo il mondo sopra. Leggiamo in Atti 17, versetto 6b, costoro che hanno messo sottosopra il mondo sono venuti anche qui. Oh, fratelli e sorelle, sarebbe bello che il mondo ci conosca, perché il messaggio della risurrezione di Gesù mette sottosopra il mondo. E noi vogliamo continuare a testimoniare che Gesù è risorto perché abbiamo fatto l'esperienza del nostro cuore, di un incontro con la risurrezione, con la vittoria, con la vita, con la gioia, con la santità, con l'amore. Per quanto riguarda l'insegnamento di Gesù a proposito della risurrezione, sono al paragrafo 4, in Giovanni 6, versetti 40, capitolo 6 del Vangelo di Giovanni, Gesù dice 3 volte che risusciterà i suoi seguaci che credono in lui. E dunque, capitolo 6, versetto 40, leggiamo poiché questa è la volontà del Padre mio, che chiunque contempla il Figlio e crede in Lui abbia vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. C'è la fede, chiunque contempla il Figlio e crede in Lui abbia vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. Un po' più avanti, al capitolo 6, versetti 44, nessuno può venire a me se non lo attira il Padre che mi ha mandato, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. E poi al capitolo 6, sempre versetto 54, Gesù dice chi mangia la mia carne e beve il mio sangue ha vita eterna, e io lo risusciterò nell'ultimo giorno. E allora Gesù parla della risurrezione dei cristiani. Nel Vecchio Testamento non si parla di risurrezione, ma Gesù parla della risurrezione di chi crede in Lui, di chi prende al pane e al vino della cena, e Gesù dice lo risusciterò nell'ultimo giorno. L'idea che Gesù possa
risuscitare qualcuno all'ultimo giorno doveva essere molto presente nel pensiero dei discepoli, perché quando Marta è andato a trovare Gesù che tornava dal nord di Israele perché suo amico Lazzaro, fratello di Marta, era morto, Gesù ha detto a Marta: il tuo fratello risusciterà. E Marta dice: sì, sì, io so che risusciterà nell'ultimo giorno. E dunque l'idea di una risurrezione all'ultimo giorno era ben presente nel circolo dei discepoli e degli amici di Gesù. E Gesù ha detto a Maria che la risurrezione comincerà, poteva già cominciare più presto, poche ore dopo Gesù ha risuscitato Lazzaro. Gesù ha vinto la morte e ha aperto la strada del paradiso per tutti i suoi seguaci. La risurrezione è la dimostrazione che il diavolo è stato vinto. E Gesù spesso parlava del regno di Dio o del regno dei cieli ai suoi discepoli per indicare che ci sarà qualcosa dopo la vita nel mondo spirituale. Dunque Gesù non si ferma alle realtà della vita materiale, biologica, dallo spazio-tempo. Gesù va al di là, parla del regno e diceva a Pilato: il mio regno non è di questo mondo. Gesù diceva: c'è un altro mondo con il mio regno e i miei seguaci le risusciterò e parteciperanno al mio regno. Ci sono diverse parabole che parlano del mondo futuro, cioè del mondo dei risuscitati. Ne ho notato due qui perché non ho avuto molto tempo per cercare altri, però la parabola di Lazzaro e del ricco è molto forte perché Gesù ci mostra che essendo entrambi morti, il loro corpo è morto, entrambi si sono ritrovati nella dimensione spirituale, l'uno nel seno di Abramo, l'altro nell'Hades, l'uno si trovava bene, l'altro male, ne riparleremo. Poi c'è la parabola dei talenti, nel quale Gesù dice che hanno ricevuto talenti e che sono stati giudicati sul loro modo di gestire i talenti, e allora dopo sono stati trasferiti nel regno di Dio e hanno ricevuto delle responsabilità perché sono stati trovati fedeli, tranne l'ultimo che non aveva fatto fruttare il suo talento e che si è ritrovato fuori dal regno di Dio. Dunque Gesù parlava del suo regno che sta per venire, della realtà spirituale, della vita spirituale e della risurrezione nel futuro. E dobbiamo dire che quando Gesù parla della risurrezione, parla della vita dopo la vita, è autorevole perché sapeva di che cosa parlava. Lui era andato e tornato e dunque le sue parole sono autorevoli. Gesù parla della risurrezione dei cristiani. Gesù insegnava che la vita non si ferma nella tomba perché la sua vita non si è fermata nella tomba. E Gesù vuole trascinare con lui tutti quelli che si sono rifugiati in lui. O siamo in Adamo o siamo in Gesù. E tutti quelli che sono in Gesù seguono la stessa strada di Gesù. Gesù è passato attraverso la tomba e tutti quelli che sono in Cristo passano attraverso la tomba. Il battesimo è un segno di questo passaggio attraverso la tomba. E Gesù risuscitato ha parlato a Giovanni sull'isola greca di Patmo. Giovanni aveva 90-95 anni, non so, era un vecchietto lì, e Gesù ha parlato della risurrezione del mondo futuro e Giovanni ha consegnato questa visione che chiamiamo l'Apocalisse e parla molto della vita dopo la vita. E allora precisamente il paragrafo 5 io voglio parlare della morte nell'Apocalisse, perché beh sì, sappiamo tutti che lo stipendio del peccato è la morte, però la Bibbia, l'Apocalisse, parla della
prima morte e della seconda morte. E questo crea un po' di confusione. Cominciare in me, dunque ho preso la mia chiave biblica, sono cominciato a cercare, a trovare. La prima morte è quella del corpo biologico. Sappiamo che abbiamo un corpo, un'anima e uno spirito, e la prima morte è la morte del corpo. Il corpo si raffredda, il corpo non reagisce più, il corpo non mangia più, il corpo comincia a decomporsi e l'anima e lo spirito tornano a Dio. La morte del corpo biologico non è la fine di tutto, perché Gesù è morto nel suo corpo biologico e non è stato la fine. E dunque il concetto della prima morte è chiaro per la maggioranza degli esseri umani e non soltanto è chiaro, ma terrorizza tanta gente, perché tanta gente ha paura della morte del corpo. E la gente, tutta la storia, l'antichità, la filosofia, sono tante discussioni su che cosa è la morte, che cosa c'è dopo la morte. E allora ritorniamo all'Apocalisse per parlare della seconda morte. Gesù dice per esempio a una delle 7 chiese, in Apocalisse 2, versetto 11, chi ha orecchi ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese, chi vince non sarà colpito dalla morte seconda. Morte seconda. E poi più avanti dell'Apocalisse, al capitolo 20, versetto 6, leggiamo beato e santo è colui che partecipa alla prima risurrezione. Su di loro non ha potere la morte seconda, ma saranno sacerdoti di Dio e di Cristo e regneranno con lui quei 1000 anni. Ma questo versetto 6 fa parte di un assieme di versetti che riprenderemo più avanti, però parla della morte seconda. Dunque c'è una prima morte che è quella del corpo e una seconda morte. E la seconda morte è la morte, la separazione dell'anima da Dio, dell'anima dello spirito da Dio. In Apocalisse, sempre 20, capitolo versetto 14, parla ancora della morte seconda. Poi la morte e l'Ades, il soggiorno dei morti, furono gettati nello stagno di fuoco. Questa è la seconda morte, cioè lo stagno di fuoco. E un po' più avanti, capitolo 21, versetto 8, leggiamo: ma per i codardi, gli increduli, gli abominevoli, gli omicidi, i fornicatori, gli stregoni, gli idolatri e tutti i bugiardi, la loro parte sarà nello stagno ardente di fuoco e di zolfo, che è la morte seconda. E dunque Gesù parla della morte seconda e ne parla non in un versetto, non in 2, ma in 5, come abbiamo letto adesso. C'è una prima morte, quella del corpo, e ci sarà un'altra morte, che è la morte dell'anima e dello spirito. Morte dell'anima e dello spirito non significa la loro disparizione, significa la loro separazione dalla presenza di Dio. È interessante perché parla di un stagno di fuoco e è precisamente lì che si trovava il famoso ricco di cui Gesù parla quando parla di questa parabola con Lazzaro. Sono entrambi morti, il ricco si trovava in un fuoco, una fiamma insopportabile, è la seconda morte. E allora in questa seconda morte, dato che non c'è materia da bruciare, i corpi sono già passati, è l'anima e lo spirito che patisce la sofferenza per l'eternità. E questo deve farci pensare. L'eternità non è di dire i salvati saranno salvati e gli altri spariranno. No, no, abbiamo tutti un spirito e il nostro spirito passerà l'eternità sia nella presenza di Dio, sia nell'assenza di Dio, cioè nella fiamma e lo stagno di zolfo. Allora, abbiamo parlato della morte nell'Apocalisse, guardiamo un po' che cosa dice la risurrezione, che cosa dice l'Apocalisse della risurrezione al paragrafo 6. Io ritorno
a questo testo dell'Apocalisse e rimetto un altro versetto 5. Essi tornarono in vita e regnarono con Cristo per 1000 anni. Gli altri morti non tornarono in vita prima che 1000 anni fossero trascorsi. Questa è la prima risurrezione. Beato e santo colui che partecipa alla prima risurrezione. Su di loro non ha potere la morte seconda, ma saranno sacerdoti di Dio e di Cristo e regneranno con lui quei 1000 anni. Allora Gesù parla della prima risurrezione e dice che c'è un gruppo, comincia il versetto, essi torneranno in vita e regneranno con Cristo per 1000 anni. C'è un gruppo che regnerà con Gesù per 1000 anni dopo essere stato sepolti e mangiati dai vermi. Questi qua torneranno in vita per 1000 anni e regneranno con Cristo sulla terra. E la Bibbia ci dice beato e santo è colui che partecipa alla prima resurrezione. Allora, tra i morti c'è un gruppo che partecipa alla prima risurrezione dopo la morte, certamente dopo il ritorno di Gesù. E allora ci sono i morti che sono morti in Adamo e i morti che sono morti in Cristo. E i morti che sono morti in Cristo risuscitano con Cristo e la prima risurrezione, risuscitano con un corpo biologico, un corpo materiale. E la prima risurrezione è quella del corpo dei redenti, dei salvati. E occorrerà poco dopo il ritorno di Gesù. I redenti rimetteranno la terra in ordine, lavoreranno a cancellare tutte le tracce della distruzione, dell'inquinamento e del marchio del distruttore nell'umanità, attraverso l'umanità. Dunque ci saranno 1000 anni, non sappiamo granché su come si svolgerà la vita per questi che hanno partecipato alla prima risurrezione. Sappiamo che avranno un corpo biologico per 1000 anni, che chiamiamo il millennio, e non sappiamo se faranno dei figli, formeranno delle coppie, delle famiglie, o se saranno degli individui senza sesso, senza attività sessuale. Questo qua non lo sappiamo. Questa parentesi di 1000 anni e millennio è un po' misterioso, però Gesù ne parla. E in quanto sacerdoti di Dio, questi redenti che hanno partecipato alla prima risurrezione serviranno Dio e lo loderanno. E allora non si sa come questa risurrezione si farà. Ovviamente gli atomi, le molecole che formavano il loro corpo, la polvere della terra dalla quale Dio aveva tirato il corpo di Adamo, questi atomi sono stati sparpagliati, rimane ben poco nelle tombe e non sappiamo come Dio farà risorgere i corpi di questi santi che sono morti in Cristo. E poi dopo questi 1000 anni, allora la Bibbia ci dice che ci sarà il giudizio finale. E nel giudizio finale è importante per noi capire che tutti saranno giudicati. C'è un po' di confusione, certi dicono che i cristiani non saranno giudicati, ma non è quello che la Bibbia dice. La Bibbia dice che quelli che sono in Cristo non hanno condanna, ma saranno giudicati e saranno giudicati senza essere condannati perché Dio le vedrà attraverso Gesù e il suo sacrificio. Dunque, al giudizio finale, gli esseri umani che non saranno condannati perché salvati dal sacrificio di Gesù saranno cambiati e trasferiti nel paradiso. Saranno cambiati. Come di nuovo dal punto di vista fisico, materiale, non lo sappiamo, però la Bibbia ci dice che saranno cambiati e trasferiti nel paradiso. E poi gli esseri umani che saranno condannati perché hanno rifiutato la salvezza saranno anche cambiati,
ma trasferiti nell'inferno. Sarà la seconda morte. Ma per i codardi, gli increduli, gli abominevoli, gli omicidi, i fornicatori, gli stregoni, gli idolatri, tutti i bugiardi, la loro parte sarà nello stagno ardente di fuoco e di zolfo, che è la morte seconda. E dunque, la morte seconda è la morte del spirito e dell'anima, mentre quelli che sono risuscitati e che hanno partecipato alla prima risurrezione non hanno una seconda morte, ma dimoreranno con Gesù per l'eternità. Allora, se nessuno può evitare la prima morte, cioè quella del corpo, ognuno deve avere l'occasione di fare la scelta giusta per evitare la seconda morte. E noi, in quanto cristiani, su questa terra, Gesù ci manda ad annunciare il Vangelo, l'annuncio della risurrezione, l'annuncio che non tutti devono andare in inferno, che certi possono scappare alla seconda morte scegliendo di nasconderci in Cristo il risorto. E allora, quando guardiamo, e sono qui al paragrafo 7, quando riguardiamo la risurrezione di Gesù, abbiamo già visto che probabilmente la risurrezione si fa in due tappe. La prima sarà la risurrezione dei corpi e poi la risurrezione degli animi e degli spiriti che si trasformerà in una realtà spirituale senza corpo. E vediamo che Gesù è risuscitato nel suo corpo biologico la mattina di Pasqua. La tomba era vuota, Gesù aveva un corpo, ha mangiato, Tommaso l'ha toccato, dunque era veramente il corpo che è risuscitato. 40 giorni dopo la Pasqua, il corpo di Gesù è stato rapito nel cielo. Cioè significa che non ha lasciato niente, non ha lasciato né un braccia né un'ossa né denti né niente. Gesù è partito col suo corpo, ma un corpo che è stato trasformato, metamorfizzato, un corpo che scappa alla gravità. Come questo è possibile in quanto chimico non lo so, però il corpo di Gesù in una seconda tappa è stato trasformato. Gesù non ha lasciato niente, è partito. Che cosa è successo? E allora è giusto di chiedersi, ma oggi Gesù dov'è? E che cosa ha? Ha un corpo? Soffre? Dorme? Mangia? È legittimo chiedersi che cosa fa Gesù e in che realtà si trova oggi. Ma quando leggiamo le scritture, allora l'idea che ci facciamo della gloria di Gesù, perché la Bibbia dice che che Dio l'ha innalzato e l'ha glorificato facendolo sedere al di sopra di tutto nei luoghi celesti. Allora l'idea che ci facciamo della gloria di Gesù indica che Gesù non ha più un corpo biologico con un cuore che batte, con polmoni che respirano, con un stomaco che digerisce, con una testa che dorme. Gesù non ha più un corpo biologico, è una realtà spirituale. All'ascensione il corpo di Gesù è stato trasformato e rapito. Possiamo dire che a Pasqua c'è stata una prima risurrezione e all'ascensione una seconda risurrezione che sarebbe la trasformazione del materiale in non materiale. La prima morte è quella del corpo, la seconda morte è la morte del spirito umano che non sparisce ma viene gettato nello stagno di fuoco e passeremo tutta l'eternità fuori da un corpo biologico, cioè passeremo l'eternità in un corpo spirituale. E nella parabola del ricco e del mendicante Lazzaro, di cui ho già fatto allusione, Gesù descrive due realtà nell'aldilà. E leggiamo in Luca 16, versetti 22 e 24. Avvenne che il povero Lazzaro morì e fu portato dagli angeli nel seno di Abramo. Morì anche il ricco e fu sepolto nell'Ades, essendo nei tormenti. Alzò gli occhi e vide da lontano Abramo e Lazzaro nel suo seno. Esclamò: Padre Abramo,
abbi pietà di me, manda Lazzaro a intingere la punta del dito nell'acqua per rinfrescarmi la lingua, perché sono tormentato in questa fiamma. Wow! Allora la realtà nell'aldilà di Lazzaro sembra comoda, consolato, e la realtà per il ricco è meno che comoda, è tormentato in questa fiamma. E allora Gesù descrive questa realtà, queste due realtà nell'aldilà. E il seno di Abramo corrisponde a un posto di benessere, di conforto, che noi chiamiamo il paradiso, mentre l'Ades è un luogo di tormento in una fiamma insopportabile, quello che chiamiamo l'inferno. E questa realtà sembra essere immateriale perché il ricco ha caldo in questa fiamma, ma non brucia. Ha caldo ma non brucia. Se avesse avuto un corpo materiale, alla fine sarebbe stato bruciato, fine della storia, ma no, si trova in questa fiamma tormentato e è immateriale, soffre fuori dal suo corpo. E la materia brucia, sparisce nel fuoco e dunque non c'è più materia per chi è nel seno di Abramo e chi si trova nell'Ades come il ricco. Paragrafo 8. Gesù parla ai Sadducei, ma io penso che mi fermerò stasera perché sono già 3/4 d'ora che mi sopportate. Allora continueremo la settimana prossima. È un studio lungo, dico che non è completo perché mi accorgo che ci sono tanti aspetti che non ho potuto includere. Avevo scritto molti altri paragrafi che non ho incluso e che forse includerò per la settimana prossima. Vogliamo rallegrarci perché abbiamo una speranza e la nostra speranza è che la vita non si finisce nella tomba. Non siamo come il resto del mondo che non ha speranza. Abbiamo una speranza che c'è una vita dopo la vita e che Gesù ci risusciterà e che passeremo l'eternità con Lui e che saremo nell'armonia, nella gioia, come Lazzaro, confortato, consolato, benedetto. Vogliamo rallegrarci di questo per anticipo, anche se non capiamo tutto. Dobbiamo riconoscere che abbiamo numerose domande da fare a Gesù quando lo incontreremo su che cosa è l'eternità, dove comincia, dove finisce e che cosa faremo. Certo, abbiamo tante domande, però ci ricordiamo che le domande che si facevano i discepoli venivano dalla loro ignoranza e delle scritture e venivano da un condizionamento che era definitivamente quello del mondo e non quello del regno di Dio. Man mano lasciamo lo Spirito di Dio condizionare la nostra vita ai valori, allinearla sui valori del regno. La nostra mente trasformata, dice Paolo, capisce la volontà di Dio. Amen. Vogliamo concludere nella preghiera. Signore eterno, ti ringraziamo stasera perché hai risuscitato Gesù dai morti. Grazie perché hai dimostrato che il sacrificio di Gesù era 100% valido ai tuoi occhi e l'hai risuscitato. La risurrezione è il segno, il sigillo che ha messo sull'opera di Gesù per dire è valide e la riconosco come valida. E Gesù ci salva mediante la sua risurrezione, la sua morte e la sua risurrezione. Ci apre una dimensione d'eternità, ci apre il tuo paradiso, ci apre il tuo regno nell'armonia, nella santità, nella gioia, nella pace. Oh Signore, vogliamo rallegrarci di poter già nel nostro piccolo anticipare qualcosa del tuo regno su questa terra e decidere con la nostra mente e con il nostro cuore di sottometterci alla tua sovranità e di riconoscere che hai il diritto di orientare le nostre vite, di agire nelle nostre vite, di darci ordini, perché tu sei Signore, tu sei
al di sopra di tutto. Hai vinto il diavolo, hai vinto il principe di questo mondo, hai vinto la morte, sei risorto e vogliamo rallegrarci per questa speranza di partecipare con Gesù alla dimensione di risurrezione ed eternità. Grazie Signore, grazie di benedire ognuno di noi nella nostra realtà biologica, con i suoi limiti, con anche i suoi bisogni di salute, bisogni di cibo, bisogni di vestito, bisogni di sicurezza, tanti altri bisogni che vogliamo confidare alla tua grazia perché tu sei Geova agire l'Eterno che provvede. Tu hai provveduto alla salvezza nell'opera di Gesù, provvedi anche alla salute e ai bisogni dei nostri corpi mentre camminiamo su questa terra. Grazie Signore di benedirci, di benedire le nostre famiglie, di benedire la nostra comunità nel nome di Gesù, il nostro Signore risorto, vivo, glorioso, vittorioso. Amen. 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 Grazie per la vostra pazienza stasera e che Dio ci benedica. Vi ricordo che giovedì pomeriggio c'è il banco alimentare con Rosario e Teofilius dalle 3 in poi e alle 8 ci sarà il nostro incontro di lode e adorazione. Enzo che lo guiderà, domenica ci sarà anche il culto, vi daremo informazioni su come procederemo nel futuro per quanto riguarda l'attività della nostra comunità. Che Dio ci benedica, buonasera a tutti, shalom.